Ma la luce a quest'ora, che senso ha? Non lo so Però ti fa professional Sto già filmando Stai filmando un podcast Ciao Ciao Devo fare le domande a Rodolfo? Ok Rodolfo, iniziamo Buonasera, sono Rodolfo domani Non alitare sulla telecamera Non dire Scusa Lallo, scusa Non puoi dire parolazze Allora Leva il telefono, faccio domande serie Oggi Ci vede niente, è fischiai Allora Mi chiamo Rodolfo Romani Ho 12 anni E vivo a Roma Però ho vissuto anche a Hong Kong Perché sono figo E niente Signore Lallo, mi faccio le domande per piacere Perché ti piace fare skateboards? Perché è divertente E poi siamo fichi noi che fanno skate Perché siamo skater boys E' bello Molto bello Qual è il tuo skater preferito? Il skater preferito è Kedisilla Perché lui è bravo Perché siete due nanni Però lui è pelato E lui c'ha capelli ancora Per il momento Poi vedremo Potete assistere a Danny Sessa che sclera Perché non chiude il flip from nose Molto tosto Ti piace venire al ponte? Sì Molto perché ci sono i miei amici Eccolo l'immortezza Damiano Ciao Drip Lodolfo Ciao Damiano Ciao Lorenzo Come va mio fratello? Good Questa è una tavola Troppo figo E poi niente Io sono bello Perché sono bello Vedete Questo Drip Victoria Seven Hills Non la smetti Di Lorenzo Silvestri E io Rip Pablo GX Pantano Siamo troppo figli per voi Dovete staccarmi Altre domande per piacere Che dici? Come va a scuola? Quali sono le tue materie preferite? Francese Per me sono nove Che hai fatto? Hai fatto un po' di domande Sono nervoso Francese? Stai tremando Io? È nervoso Che avete combinato? Abbiamo avuto un po' di domande Sì Tripi Rodolfo in the house Hai chiesto che si è a tremare Hai chiesto qual è la sua materia preferita È Ecco perché Sei nervosito La domanda peggiore Ma stai accendo il faro Che succede? È un po' più arancione Ma sai che figo? Ahia il mio dito Dai firmiamo qualcosa Vai Dai Allora Allora Oh I spent my bus money on a six pack Now I'm stuck in the jungle No way back I spent my bus money on a golden oak now I've got no clue how I'm gonna get home I spent my bus money on a bick in the fire Then I walked to Mount Kool and started a fire I spent my bus money on a sausage troll Try to have more money if I want to smoke a doll I spent my bus money on a fireback scratchy then I walked home Broken unhappy I spent my bus money on a rock and blue Then I walked home With those with my shoes I spent my bus money on a block Oh porco Tranquillo, hai il faretto Ti sei fatto male? Un po' Tranquillo Dai Ho precato il faretto Ho precato il faretto Ho precato il faretto Sto flatto a pire Sto flatto a pire Sto flatto a pire Non si fattono a prezzo Sto flatto, non si stai Mi ti volava a non sosta No, sta scherzando Danny Sto flatto a pire Fa malissimo Sì, sì, no si è solo smontato Mi levo Oh, è par*****o però Basta in pantaloncino Che vuoi? Saluto, ciao Sono Gaspare, ho 42 anni Guarda che ho fatto Ma la parola è mia? Non è la mia Par*****o Ali Ciao ragazzi Il telefono, il telefono No, no, lo dimentico Saluto Bello Ho preso la Jumping the best Jumping the best Jumping, sì, the best Rivalo Trishovic Vanewer best Vanewer best Vanewer best Voi? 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 Sì Ti ho toccato così Dopo che non si chiacca Grazie.